Non doveva fare questo periodo. Bene, io direi di iniziare. Intanto buonasera a tutti e benvenuti, grazie di essere qui. Mi presento brevemente, io sono Gabriella Gabrielli e faccio parte della struttura della formazione e comunicazione dell'azienda per i servizi sanitari numero 2 Isontina, l'azienda che ha fortemente voluto e organizzato questa serata. Questa è una serata che sarà un inizio di tutta una serie di eventi che a partire da adesso fino a fine anno verranno realizzati e che ricordano un anniversario, l'avrete letto nei manifesti, Basaglia e Gorizia 50 anni dopo. Infatti nel 1961 Franco Basaglia arrivò in questa città e pensate, ricorre anche un altro anniversario, i 100 anni della nascita dell'ospedale psichiatrico della nostra città. Bene, iniziamo senza tanti grossi preamboli questa serata, però permettetemi prima di ringraziare gli ospiti che sono qui con noi stasera e che avrete modo di conoscere, di sentire più tardi: Alberta Basaglia, Fabrizio Gifuni, Alessandro Sermonetta, Marco Turco e Beppe Dell'Acqua. Poi li conoscerete con calma. Intanto un applauso. Come ho detto, la serata è stata organizzata dall'azienda Isontina in collaborazione con l'Associazione di Cultura Cinematografica Sergio Amidei. E quindi a rappresentare l'azienda io chiamerei qui il direttore generale Gianni Cortiula, che ci farà il suo saluto. Buonasera a tutti, ben arrivati, grazie agli ospiti per aver risposto così prontamente all'invito che l'azienda sanitaria ha formulato. Un grazie anche all'associazione Amidei, qui rappresentata questa sera dal senatore Battello, e un ringraziamento doveroso anche alle istituzioni, all'amministrazione provinciale e al comune di Gorizia per la vicinanza che hanno voluto dimostrare concedendo il patrocinio a questa iniziativa. Un'iniziativa che è il primo passo, la prima tappa di un percorso che intendiamo proseguire nell'autunno, dopo questo primo momento, con un incontro sul pensiero del professor Franco Basaglia e anche una mostra fotografica rispettivamente a novembre e a ottobre, oltre ad iniziative che faranno da cornice a questi tre momenti particolari. Come azienda sanitaria siamo particolarmente lieti anche di poter portare il nostro contributo in questo momento particolare. Come è stato appena ricordato, ci sono due momenti: 100 anni dall'apertura dell'ospedale psichiatrico, 50 anni dall'arrivo di Basaglia. Due momenti particolarmente delicati. Sicuramente il secondo è un momento che per tutti noi è un insegnamento per poter lavorare nel settore che ci vede ogni giorno a confronto con le fragilità, per poter lavorare avendo veramente impostato in maniera diversa il rapporto con le persone. Come abbiamo detto anche nella locandina, è stata fatta una rivoluzione copernicana, e quindi non solo nel settore della salute mentale, ma in tutti i settori il nostro obiettivo e il modo di poter lavorare per dare le risposte ai veri bisogni è quello di mettere, come stiamo dicendo da diverso tempo, la persona al centro, non la malattia, ma avere la persona, un soggetto che noi amiamo, che è giusto come operatori avere di fronte. Mi si diceva che Freud, quando faceva la psicanalisi, stava alle spalle. Penso che la cosa più importante invece sia quella di guardare negli occhi la persona. E questa è una rivoluzione, ed è questo il modo con cui noi intendiamo lavorare nel territorio e nei presidi ospedalieri. Oltre a questo abbiamo tenuto conto della nostra vocazione internazionale, sicuramente la possibilità di confrontarci alla luce di questa esperienza fondamentale per questa realtà anche con la vicina Slovenia e altre realtà. E in questo momento, che possiamo definire di celebrazione, ma non è una celebrazione fine a se stessa, altrimenti finita la proiezione, finite queste 2 giornate, forse sarebbe terminato tutto. Invece noi vogliamo fare tesoro di questa esperienza e prendiamo spunto da questo anniversario anche per lanciare un momento di solidarietà con l'Africa.
Noi conosciamo una persona, Grégoire, che ha vissuto e sta vivendo un'esperienza molto forte. Così come il professor Basaglia ha liberato le persone da una realtà chiusa, ha restituito loro una dignità, ha restituito loro la possibilità di vivere, di poter essere poi reinserite. Questo è l'obiettivo, lo scopo di ciascuno di noi quando lavoriamo, quello di poter reinserire le persone, di dargli dignità. Ecco che anche in Africa questa persona sta liberando fisicamente persone che sono imprigionate, inceppate, legate. Ecco che la passione per l'uomo ha portato questa persona a combattere contro tutto e contro tutti per ridare la libertà e la dignità di vita a queste persone. E a ottobre inaugurerà un altro centro. Questa persona ha fatto diversi centri dove appunto le persone vengono accompagnate, curate, seguite e reinserite nella società, nella comunità di origine. Ecco, per aiutarlo e per fare proprio un tesoro e dare una risposta concreta, l'azienda sanitaria ha lanciato un gemellaggio, quindi a ottobre saremo proprio in Africa e l'azienda sanitaria con un proprio finanziamento anche provvederà a acquistare delle attrezzature. E questa sera noi lanciamo un appello anche a tutte le istituzioni se vogliono collaborare con la nostra azienda, ma poi a ciascuno di voi. Abbiamo pensato di ricordare questo momento anche con una maglietta che ricorda, dal titolo proprio del film, C'era una volta la città dei matti, ricorda questa esperienza, e tramite questa maglietta ciascuno di voi con libertà può dare un contributo affinché l'opera di questa persona che sta lavorando attivamente e con passione in Africa possa, così come tanti anni fa il professor Basaglia ha consentito a queste persone di riprendere la loro vita, possa consentire anche alle persone d'Africa di riprendere la loro libertà e la dignità, perché alla fine la persona, in qualunque luogo si trovi, in qualunque condizione fisica si trovi, ha veramente il diritto di poter vivere con dignità, e noi abbiamo questa responsabilità qui come anche in altri luoghi per poter consentire a queste persone di vivere veramente la loro vita con una prospettiva anche di bellezza e di felicità. Quindi un appello a tutti voi perché possiate contribuire a questa nostra iniziativa, e grazie ancora a tutti per la partecipazione. Grazie. Vorrei chiamare per un saluto l'avvocato Nereo Battello, presidente dell'associazione Sergio Amidei. Le parole per ringraziare tutti voi di così ampia partecipazione, per ribadire che noi abbiamo con piena consapevolezza collaborato e continueremo a collaborare anche in futuro, ove se ne presenterà l'occasione, con l'azienda sanitaria, e dichiaro di essere molto contento anche personalmente di essere qui stasera. Sono presidente pro tempore dell'Associazione Cultura Cinematografica Sergio Amidei, ma sono anche stato e continuo ad essere fraterno amico di tutti quelli che nel tempo hanno costituito l'equipe che ha incominciato a lavorare qui nel 1961. Molti, a cominciare da Franco Basaglia, dalla Franca Oncaro Basaglia, con la quale per 5 anni sono stato in Senato. L'Avice ed altri non ci sono più. Sono qui presenti e operosamente attivi, altri che hanno incominciato a Gorizia e hanno proseguito a Trieste questa benemerita, meritoria, incredibilmente civile battaglia per liberare e restituire dignità a chi è mentalmente fragile. Sono contento di essere qui, auguro a tutti voi partecipazione a questa iniziativa di questa sera che proseguirà domani.
Come ha detto il dottor Cortiula, questo evento è stato patrocinato dal Comune di Gorizia e dalla provincia di Gorizia. Per il Comune di Gorizia purtroppo il sindaco Ettore Romoli non è potuto essere presente, ma lo scusiamo, c'è il Consiglio Comunale. Per la provincia invece chiamo Federico Portelli a porgere il suo saluto. Sono particolarmente contento di essere qui oggi in rappresentanza della provincia di Gorizia. Devo dire, in effetti, forse la convocazione del Consiglio Comunale proprio oggi non è stata delle più La fermo solo un attimo per dire che il sindaco sarà qui domani. Però, benissimo, benissimo. Solo, oltre che saluti, rubo 2 minuti, non credo di più, perché oggi non ritengo insomma si debba parlare, si debba piuttosto vedere quello che è stato l'esempio di Basaglia e della sua equipe. La felicità di questo momento è di vedere questa sala piena. Per un consigliere comunale come me, ho visto anche il consigliere Bianchini, se posso citare, è anche quella di essere riusciti nel mandato scorso a mettere in piedi un'iniziativa bipartisan in Consiglio Comunale che consentì poi all'equipe Basaglia di ricevere la cittadinanza onoraria della città di Gorizia. Fu quello un primo momento di risveglio, diciamo, su quella che fu l'opera dell'equipe e quello che significò il lavoro svolto 50 anni fa, che iniziava 50 anni fa qui a Gorizia. La seconda cosa che vorrei dire, questo lo dico come assessore alla cultura, in questo caso della provincia di Gorizia, sottolineare l'aspetto culturale di quella che fu la sua rivoluzione sociale, rivoluzione interna al mondo della psichiatria, ma anche una rivoluzione culturale che è giusto riscoprire ormai nel secolo che si inizia, in tutte quelle che sono stati i momenti salienti per quanto riguarda anche il territorio nostro. Nell'auspicio anch'io, come è stato detto, di vedere anche nelle prossime iniziative che verranno messe in campo quest'anno molta partecipazione di goriziani, ma anche non di goriziani, io vedo qua amici anche di fuori Gorizia. Dicevo, l'auspicio è che anche la provincia sappia, e in questo io penso di impegnarmi già da ora, valorizzare quella che è stata l'esperienza di Basaglia nella storia del Novecento goriziano. Voi sapete che è un'iniziativa che ha preso un impegno dell'amministrazione provinciale, quella di creare un museo diffuso sulla memoria del Novecento in città. Il Novecento, insomma, legato per quanto riguarda il nostro territorio senz'altro alla vicenda del confine mobile e a tutto quello che ha comportato nel secolo scorso. Il secondo episodio significativo che offre, credo, alla comunità internazionale il territorio di Gorizia è proprio l'esperienza basagliana. Quindi in questo senso noi abbiamo già cominciato con alcune associazioni a valorizzare alcuni punti significativi della città, a raccogliere materiale anche fotografico. Credo che nei prossimi mesi riusciremo senz'altro a inserire in modo qualitativamente significativo l'esperienza di Basaglia dentro il museo diffuso del Novecento goriziano. Quindi l'auspicio è poi di vedere anche in futuro, insomma, partecipazione attiva da parte di un folto pubblico, non solo di operatori interessati al mondo della psichiatria, ma anche di cittadini, a queste e alle prossime iniziative che riusciremo a mettere in piedi. Scusando quindi il sindaco per l'assenza di oggi, ma se viene domani recupera. Domani sarà qua con noi. Ok, buona visione a tutti. Grazie. Vabbè, entriamo nella seconda parte di questa presentazione. Chiamerei qui Beppe Dell'Acqua. Io prima ho fatto tutti i nomi, non ho specificato. Beppe Dell'Acqua è responsabile del Dipartimento di Salute Mentale di Trieste, al quale, e così mi è stato detto, io cederò il microfono per la conduzione di questa parte. Ho detto giusto? Sì, sperando che mi porti bene il microfono. Oppure lo passo di volta in volta agli ospiti che lei chiamerà. Sì, me la posso. Io la lascio. Allora, buonasera, e intanto ringrazio Adelchi, il direttore, che ha voluto invitarmi, ed è davvero un'emozione molto profonda essere qui. Non è cosa di tutti i giorni, non è cosa da poco, per chi come me fa questo lavoro da molti anni, ormai sono 40, e ha vissuto in maniera evidentemente molto iniziale l'esperienza goriziana, per poi come dire, trovarsi in quella di Trieste.
ha un valore veramente profondo. Per molti anni abbiamo vissuto con dolore l'assenza di questa storia a Gorizia. Abbiamo vissuto con dolore la separazione che sembrava dovesse essere eterna tra chi stava a Trieste e chi stava in altri luoghi della regione. Abbiamo vissuto con dolore, io credo che le cose bisogna dirle usando le parole giuste, delle soluzioni che hanno visto qui, e se qualcuno si offende non mi scuserò, dei mercenari che hanno occupato Gorizia dopo un momento di liberazione. Dunque stare qui stasera significa ritrovare un filo, ritrovare una traccia, ritrovare e rafforzare il senso, no, di una storia. Anche quelle poche cose straordinarie che abbiamo visto qui in questo istituto, questo amore che gli operatori del DAMS e della scuola di cinema stanno mettendo nel recuperare materiali storici, Super 8 e quant'altro, è ancora una volta emozionante e commovente. Ma perché questo? Io non credo che noi siamo qui a commemorare, a celebrare. Noi siamo qui a trovare, ripeto, questo filo forte che ci proietta e che sta oltre. Franco Basaglia non è di ieri, Franco Basaglia è di domani. Tutte le cose che io mi trovo a fare nel lavoro che faccio, di formazione, di cura, di organizzazione, mi ritrovo continuamente con queste immagini, con questa grande svolta scientifica che è stata fatta, sicuramente culturale, sicuramente politica, sicuramente sociale, ma quello che oggi noi vediamo, chi fa questo mestiere, chi vuole vedere, naturalmente non tutti vogliono vedere o non tutti possono vedere, noi vediamo che è quella svolta, quella frattura. Franco Basaglia, quando arriva a Gorizia, lo stesso suo ingresso a Gorizia, e con tutto ciò che conseguirà nell'immediatezza del suo arrivo a Gorizia, quindi neanche tanto tempo dopo, ha a che vedere con questa grande e irreparabile frattura col modello delle psichiatrie, dei saperi psichiatrici e dei saperi istituzionali. È ovvio che non posso, come dire, dirvi tutto e raccontarvi tutto, perché? Ma perché molto meglio delle mie parole questo film che vediamo stasera ha prodotto in maniera straordinaria, cioè ha tradotto in termini comprensibili e popolari, dove per popolare non intendo assolutamente nulla di deteriore, anzi di nobile, ciò che è accaduto in termini di rivoluzione scientifica. Che cosa è successo? Beh, è successo una cosa molto semplice. Voi sapete che uno dei primi testi che noi ci ritroviamo adesso, no, del 67, quindi ancora prima di altri passaggi che sono avvenuti, è che cos'è la psichiatria. È un punto interrogativo forte, angoscioso e profondissimo. Basaglia arriva qui, e lo vedremo nel film, vorrebbe scappare via, non può essere complice di quella violenza. Badate, non è la violenza che noi talvolta figuriamo, no? Di qualcuno che picchia un altro, di qualcuno che lega un altro. È la violenza che sente della scomparsa dell'uomo. Qui non c'è più. Come faccio a riconoscere la casalinga, il contadino, l'operaio? Non c'è più nulla di tutto questo. La psichiatria ha determinato un appiattimento, un'identità unica e piatta che copre ogni cosa. Ebbene, Basaglia vuole andare via, sente che la scommessa, se mai comincia a pensare a una scommessa, è profondissima, e a un certo punto l'accetta. È ovvio che anche qui potremmo parlare del come tutto questo accade. Ovviamente lo aiuta la sua storia, lo aiuta la sua esperienza in carcere, lo aiuta le sue letture, la sua profonda conoscenza
di storie di quel momento dell'Europa, della cultura europea, della filosofia europea. E allora lì accade questo, accade una cosa che diventa appunto l'irreparabile frattura. Alla risposta, alla domanda che cos'è la psichiatria, la risposta è che non capiamo bene come è possibile che una sedicente scienza, così incerta nei suoi fondamenti, così fragile nelle sue strutture, abbia potuto produrre tutta la violenza che ha prodotto nel mondo nel corso degli ultimi secolo e mezzo. Ebbene, si capisce, e capisce Franco Basaglia a partire da questa conoscenza, che non è possibile attraverso lo strumento psichiatrico incontrare quell'uomo e quella donna che lui non riesce a riconoscere nell'ospedale. Deve fare un'operazione, deve sospendere qualsiasi giudizio. Non posso usare gli strumenti della medicina, non posso usare gli strumenti della psichiatria, perché nella loro definizione, catalogazione, e quelli della psichiatria a maggior ragione per la loro fragilità, quindi pensate, no? A maggior ragione potenti per la loro fragilità, dunque incapaci di criticarsi, nascondono, annullano, annientano. Dunque questa sospensione, mettiamo tra parentesi, messo tra parentesi la malattia, si scoprono le persone. E questo è un passaggio straordinario che il film mette in evidenza in maniera, ma non ne parlerò, lo vedrete, mette in evidenza in maniera formidabile, e la scoperta delle persone finisce per essere, pensate quanto è paradossale tutto questo, un meccanismo, un cuneo, ecco, con la rivoluzione sovietica si chiama il cuneo rosso, no? Che inceppa tutto il meccanismo scientifico della psichiatria. La psichiatria non è fatta per incontrare le persone. La psichiatria non può riconoscere gli uomini e le donne. La psichiatria non è in grado di riconoscere storie e narrazioni. La psichiatria non è in grado di riconoscere bisogni, sentimenti, affetti e passioni. E dunque l'ingresso, no, di questa persona finisce per essere l'inceppo che non farà più risollevare la psichiatria da questo impasse. È un impasse ovviamente che non è finito, perché ancora oggi, e sono tantissimi e la maggioranza, resta una minoranza culturalmente egemone, quella che si riferisce al pensiero basagliano, no? Non riconosce il fallimento, non riconosce quanto tutto questo andrebbe reinterrogato e rivisto. E tuttavia nessuno oggi può fare a meno, ma non nessuno oggi a Gorizia o a Trieste, nessuno oggi nel mondo intero, ma nel mondo intero, sto parlando dell'Alaska piuttosto che di Sydney, può fare a meno di porsi, quantomeno per onestà intellettuale, questo interrogativo. Che cos'è la psichiatria? Che cosa stiamo facendo? Ed è ovvio che tutte le risposte che la psichiatria dà sono risposte che non portano mai ad avvicinare le persone, perché è evidente che il problema delle persone è in un altrove che la psichiatria non è neanche in grado di immaginare. Ecco, questa è la forza e la profondità di quanto è accaduto qui a Gorizia. Gorizia in questo senso è davvero un luogo mondiale, insomma, no? Perché oggi tutti non possono non riconoscere che quell'atto, vedremo tante cose nel film. Io di recente ho visto un reportage della Pirkko Peltonen, che è una giornalista finlandese che allora venne qui, e ho avuto la possibilità di vedere la prima, per me, assemblea goriziana. Stasera ne ho viste delle altre. Bene, quell'assemblea, così come l'ho vista ripresa nel recente incontro triestino di Impazzire si può, abbiamo chiamato assemblee goriziane tutti gli incontri che abbiamo fatto proprio per sottolineare questo aspetto, è davvero un momento originario straordinario, cioè dove le persone da una immobilità e da una negazione cominciano a esserci è la parola, no? E dunque esserci finalmente con l'altro, esserci con l'altro.
in un mondo che diventa piano piano, con una fatica incredibile che ancora non è finita, che quindi il lavoro che le aziende sanitarie oggi, le amministrazioni provinciali ieri devono fare è veramente interminabile, e che questo esserci rappresenti sempre più, no, la possibilità ritrovata, non la guarigione, non la soluzione. Questa rivoluzione è la negazione della psichiatria delle soluzioni. Questa è la salute mentale dell'incontro, no? Dell'incontro della dialettica. E dunque questo è un punto assolutamente formidabile. Io credo che abbiamo molto da lavorare ancora su questo. Abbiamo molto da lavorare perché queste immagini così potenti dal punto di vista filosofico, dal punto di vista culturale, scientifico, diventino effettivamente, no? Fatti, pratiche. Insomma, c'è ancora molto da fare. Voi sapete che il Presidente della Repubblica, nel vedere le immagini del manicomio giudiziario, ha vissuto una pena profondissima. E per quanto noi, anche nella tradizione, io credo basagliana, guardo Marco Bertoli che è appassionato in questo settore, lavora alacremente, e per quanto la nostra regione sia la più virtuosa nell'uso degli ospedali psichiatrici giudiziari, nel senso che li usa pochissimo o comunque molto meno di chiunque, noi qui, per questa cultura che in qualche maniera ci ha informato, ci ha attraversato, continuiamo a porci questo come uno degli obiettivi primari, no, del nostro lavorare. E è come se stessi dicendo che concludo con un'altra piccola affermazione, frase, e vorrei dare, non so se posso permettermi poi la parola a Fabrizio Giffoni, che dello sguardo basagliano su queste cose è stato un interprete formidabile. Vi ricordate quello che poi abbiamo apprezzato di più, un titolo dell'Unità della De Gregori che diceva Lo sguardo di Basaglia, no? Con una fotografia di Fabrizio. Credo che sia proprio questo sguardo che ha restituito la possibilità di esserci, no? Di stare con l'altro, di essere nel mondo. Abbiamo aperto il convegno di Trieste e io spero che da questo momento saltare da Gorizia a Trieste, da Trieste a Gorizia, non rappresenti mai più un qualche cosa di mio Dio, no? Di sconforto, di sconvolgimento. Siamo dentro la stessa radice, lavoriamo per le stesse cose, e quanto più andiamo avanti in questo, tanto più credo che queste radici così profonde goriziane e queste ramificazioni altrettanto ricche triestine possano produrre davvero ancora testimonianze ed esempi per l'intero mondo. È come se io potessi dire grazie, magari dopo, dai. È come se, e concludo, c'è una donna mia coetanea, una ricercatrice, una storica appassionata di ricerca della storia dell'ebraismo, dei campi di concentramento, si chiama Silva Bon, che tra poco editerà un bel libro sulla guarigione, cui lei riflette insieme ad altri. Lei ha un disturbo mentale molto severo che di tanto in tanto la sottrae ai suoi studi, alle sue attività, e deve chiedere l'aiuto dei servizi di salute mentale. Bene, lei comincia questo libro, questo testo, con questa frase che io uso invece per concludere. Sul fatto che esiste la parola guarigione vorrei non ci fossero più dubbi. Così finisco qui e do la parola a Fabrizio. A parte che per me è stata una cosa straordinaria incontrare prima Marco Turco e poi tutti gli altri, Alessandro Sermoneta e poi Fabrizio, perché abbiamo, con molti dubbi, con molte preoccupazioni,
ho collaborato a questo film. Avevo anche degli sguardi critici su di me che mi dicevano: ma che cosa stai facendo? Fai entrare questi cinematografari qua nelle vicende basagliane. Ma è andata così, è andata bene. Adesso è in via di pubblicazione, spero, un bel libro che raccoglierà il trattamento e la sceneggiatura del film, ed è il secondo volume di una collana che si chiama 180 Archivio critico della salute mentale. Il primo volume è uscito proprio in questi giorni ed è sulla riedizione di riproposizione di Marco Cavallo e di quella storia altrettanto straordinaria. Marco Cavallo tra l'altro andrà al Teatro Valle di Roma nei prossimi giorni a portare il suo sostegno agli attori che occupano il teatro. E Marco, partecipando, collaborando a questo testo in maniera da par suo, quindi ha scritto questo testo che era la nostra curiosità, chiedere a Fabrizio ma come ha incontrato Basaglia. Qui, per farvi sorridere, devo dirvi che un giorno siamo andati in giro per Trieste, perché adesso poi diventerà di nuovo più densa la comunicazione, e siamo andati in giro per Trieste e siamo poi andati a colazione. E lui forse mi conosceva da poco, stava lì che continuava a citarmi Goffman, Foucault, Basaglia di quel testo, e io ero sostanzialmente impreparato e continuavo a dire: vedi, lì c'è il castello di Miramare, questo è Baccola, perché non volevo beh, insomma, mi metteva alla prova, perché ovviamente per affrontare Basaglia, questo almeno ho capito, si è immerso in uno studio molto profondo che l'ha fatto diventare un esperto a questo punto. Ma questo è un testo dell'attore che entra in questo gioco e mi piaceva farlo sentire prima, forse. Allora, spero di riuscire a leggere, perché l'età inizia a farsi sentire. Allora, quando il regista e i produttori di C'era una volta la città dei matti mi hanno ufficialmente proposto la possibilità di interpretare il protagonista di questo racconto, il volto di una delle più grandi personalità della storia italiana del XX secolo ha iniziato lentamente a materializzarsi allo specchio. Il volto aperto, tranquillo, serio ma irriverente di Franco Basaglia. Ricordo di essere andato di primo acchito a cercarlo in una primissima serie di immagini pescate nella rete. Fra le infinite possibilità offerte dalla nuova età dell'uomo, l'era di internet, c'è anche quella di poter trovare in pochi secondi molteplici immagini fisse o in movimento, mute o sonore, di una persona mediamente conosciuta. Se poi quel volto appartiene a un personaggio molto noto, in pochi istanti un vasto catalogo di fotografie e filmati può squadernarsi davanti ai tuoi occhi. Le prime impressioni che mi attraversarono furono un'eccessiva larghezza del suo viso rispetto al mio, una corporatura che mi sembrò subito più massiccia e un certo suo modo di muovere gli occhi. Un certo portamento dinoccolato me lo rendeva però alquanto familiare. E poi la voce. Una voce con cui instaurai da subito un rapporto fortemente empatico. Mi accade spesso la risonanza di una voce mi permette di accedere più velocemente a una forma di conoscenza con un altro essere umano, ma in questo caso quel timbro, unito a un modo tutto particolare di modellare la linea della voce su quella dei pensieri propri, come fosse un abito aderente che ti permette di indovinare le forme, mi risuonava dentro in maniera davvero decisa. Lo sguardo e la voce, insomma, mi sembrarono subito le cose più personali di Basaglia, quelle a cui puntare in questa nuova avventura dell'incantamento. Non possedevo ancora tutta quella gran mole di informazioni a cui sarei pervenuto dopo qualche mese di intenso lavoro, non sapevo ancora quanto quello sguardo, indissolubilmente legato alla sua straordinaria capacità di ascolto, fosse centrale nella prassi del suo lavoro, ma ricordo
di aver pensato subito che se fossi riuscita a conquistare un poco di quello sguardo, qualcosa di importante forse sarebbe accaduto. Poi iniziarono le letture. Le mie iniziarono ad incollarsi alle sue, l'esistenzialismo di Sartre e di Merleau-Ponty, e poi Foucault, Binswanger, ma anche il surrealismo al servizio della rivoluzione e poi la fenomenologia di Husserl, belle letture. Alcune già frequentate ai tempi del liceo o successivamente negli anni delle letture onnivore, altre sconosciute, quindi da scoprire. Non lo faccio sempre, non sono così ossessivo, ma questa volta istintivamente sentivo che era importante per me, che lo dovevo studiare, capire come e cosa avesse studiato lui, chi fossero stati i suoi maestri e in che modo li avesse mangiati e digeriti per poterli attraversare. Dopo circa 1 mese e mezzo di primo lavoro feci vedere a Marco Turco qualche breve registrazione fatta in casa con una telecamera. Nei miei primi tentativi goffi di essere franco mi ero inventato delle interviste simulate. Parlavo a ruota libera ad un immaginario interlocutore raccontando l'esperienza di Gorizia e lo shock del mio primo ingresso in manicomio. Marco mi sembrò contento e colpito da questa prima tappa di avvicinamento. Allora parlammo a lungo. Marco appartiene a quella categoria di registi non così diffusa, che ama gli attori. Li annusa, li riconosce e decide se dargli fiducia. Quando questo avviene, lui è il primo a godere di ogni sfumatura, ti incoraggia con il suo entusiasmo e un attore non può che essergliene grato. Ci rivedemmo un bel po' di tempo dopo per le prime prove trucco e costumi. Con Bruno Tamagnini cercammo di avvicinarci alla qualità dei suoi capelli, più mossi dei miei. Con Gabriella Trani cercammo di capire come poter leggere i passaggi di tempo sul suo viso, quanto accentuare con misura i segni del trascorrere degli anni. Nel film si va dai 30 ai 56 anni. Con Lia Morandini ci concentrammo su come si portavano con naturalezza i vestiti e le cravatte negli anni 60. Io pensai allo scultore Alberto Giacometti, che dipingeva e scolpiva normalmente nel suo atelier in giacca e cravatta, come se indossasse i più comodi e consunti abiti da lavoro. E poi il passaggio agli anni 70, ai maglioni, ai blue jeans, alle giacche e ai pantaloni di velluto pesante. Eravamo tutti d'accordo su un punto: gli anni 60 andavano pensati in bianco e nero, gli anni 70 a colori. Infine, o se si vuole in principio, arrivarono i giorni delle riprese, il tempo in cui misurare attimo dopo attimo quanta parte di quell'indispensabile lavoro preliminare avrebbe resistito all'immersione nella vita vera delle singole scene, quanta parte invece si sarebbe rivelata nei fatti sbagliata, per eccesso o per difetto. Si trattava insomma di capire sul campo se tutto questo lavoro preliminare, quasi sempre ignoto e sconosciuto ai più, mi avesse condotto da qualche parte oppure no. Sono molto delicate le prime giornate su un set, c'è tanta gente, molti sconosciuti con cui finirai magari con lo stringere rapporti intensissimi nell'arco delle riprese, ma che poi perderai. In realtà non è così vero che il pubblico arriva solo dopo molti mesi. I primi spettatori, spesso i più esigenti, sono già lì. I loro sguardi, a volte esibiti, a volte nascosti, hanno un peso e si fanno sentire. In questi primi giorni, inoltre, bisogna spesso munirsi di una particolare forma di coraggio, quella di abbandonare subito qualcosa del personaggio a cui si era già affezionati, ma che si rivela ad un tratto innaturale, per accudire invece silenziosamente tutto ciò che diventa natura senza sforzo. Le prime 2 settimane, quelle che vedremo stasera sostanzialmente, le passammo in un grande edificio sul lungomare di Ostia, dove girammo alcuni interni sia della prima che della seconda parte, no, sbagliavo, alcune scene con Franca e le riunioni con i miei collaboratori a Gorizia, molti interni del San Giovanni di Trieste e una parte del laboratorio arcobaleno. Poi arrivarono le settimane di Imola. I padiglioni abbandonati del vecchio ospedale psichiatrico della città servirono a raccontare la maledizione dell'ospedale di Gorizia e la sua trasformazione. Giornate indimenticabili e decisive, perché alla troupe del film si unirono le ragazze e i ragazzi delle cooperative di Imola, che avevano vissuto, stavano ancora attraversando nella realtà, momenti di disagio mentale.
e che presero a riempire con incontenibile e a volte silenzioso entusiasmo e con strabiliante professionalità tutte le scene delle camerate e delle prime assemblee goriziane. Ecco, è lì, credo, che ha preso definitivamente corpo il personaggio di Franco Basaglia, per merito degli altri corpi e degli altri sguardi in cui mi impigliavo. Tutto si confuse, tutti ci perdemmo. Unendo le nostre forze, scambiandoci consigli o semplicemente osservandoci da lontano, stavamo cercando di raccontare tutti insieme una delle storie più importanti del secolo appena trascorso. Quindi ci trasferimmo a Trieste. Esaurite nelle prime giornate friulane le riprese degli esterni dell'ospedale psichiatrico di Gorizia, entrammo al San Giovanni, in quella che appena qualche decennio fa era chiamata dai cittadini di Trieste la città dei matti, e ora è sede del Dipartimento di Salute Mentale. Temevo molto questo momento da quando erano iniziate le riprese, paventavo l'incontro con tutte le persone che avevano conosciuto Basaglia, che ci avevano lavorato o erano stati suoi pazienti e da cui temevo di sentirmi osservato. Mi aspettavo tutta una sfilza di io che l'ho conosciuto però ti dico che no, non è così, e invece avvenne tutto il contrario. Tutti mi chiamavano Franco, ciascuno mi raccontava la propria storia, che si fosse fra i viali o nel mitico ristorante cooperativo Il Posto delle Fragole o nel grande roseto creato da Franco Rotelli, si respirava fiducia. Peppe Dell'Acqua fu il mio Virgilio, che non ringrazierò mai abbastanza. Finite le riprese o quando non lavoravo, qualche volta lo accompagnavo nei suoi giri, nei centri di salute mentale, nelle microaree, in tutti quei luoghi resi possibili da una delle leggi più civili e più avanzate al mondo. Mi presentava a tutti come Franco Basaglia e tirava dritto senza dare molte spiegazioni. Grazie a lui potevo constatare con i miei occhi quali fossero gli esiti dell'unica rivoluzione portata a termine in questo paese. Potevo capire davvero cosa significa cercare di applicare quotidianamente la legge 180 per riempirla concretamente di senso e come sia tutt'oggi facile disattenderla. Avevo il privilegio, insomma, di attraversare per qualche settimana un territorio dove ogni giorno persone pazienti e preparatissime mettono a disposizione tutte le proprie energie per aiutare i nostri fratelli più sfortunati, in strutture pubbliche dove non esiste più, come diceva Basaglia, una psichiatria per i poveri e una psichiatria per i ricchi. Persone consapevoli che una volta restituita dignità e diritti civili a persone per decenni private di tutto, la maggior parte del lavoro sia ancora da fare. Allo stesso tempo, però, stabilito un contatto con il corpo di Franco e finché l'incantamento perdurava, potevo anche guardare il presente con un po' dei suoi occhi. Ma quale presente si offre dunque oggi al nostro sguardo? Io temo che paradossalmente, forse in controtendenza rispetto a quello che più spesso accade, quando si ha l'impressione che il sentire comune sia più avanti delle leggi che regolano la nostra comunità, in questo caso la netta sensazione sia quella di disporre oggi di uno strumento legislativo e culturale molto più avanzato rispetto alla sensibilità diffusa. Come si sia arrivati a questo, credo sia un quesito a cui non sia difficile azzardare risposte. Venendo da alcuni decenni in cui le politiche di questo paese sono state sempre più spesso gestite e direzionate, facendo leva sui temi della paura, della chiusura e della diffidenza, sul pensare innanzitutto a come difendersi dall'altro, se questo insomma è stato il laboratorio con cui sono state costruite sistematicamente le paure della nostra comunità, è ovvio che oggi quello stesso paese viva più sulla paura che sull'ascolto. Avere paura dell'altro significa avere paura di perdere quel poco o tanto che si ha, una paura che non conosce distinzioni di classe, che attraversa trasversalmente tutto il tessuto sociale, dai ceti più abbienti a quelli più disagiati, perché la paura è un sentimento dall'innesco facile, un virus di rapido ed irrazionale contagio. Esattamente contro tutto questo, del resto, avevano combattuto Basaglia e i suoi collaboratori, e contro tutto questo, oltre che contro uno sterminato elenco di altre questioni, sta oggi a noi, ogni giorno, continuare a combattere. Ecco perché un quotidiano nazionale, l'Unità, come diceva Peppe, del 9 febbraio 2010, nel dedicare tutta la sua prima pagina, fatto peraltro decisamente eccezionale, all'enorme successo di questo film, intitolava Lo sguardo che manca.
Ed ecco perché sono convinto che un piccolo film come questo, nato dalla passione e dalla determinazione di molti, contribuendo al recupero di un altro pezzo di memoria condivisa, rappresenti anch'esso un atto sacrale di conoscenza. Ci accingiamo adesso a vedere il film, non senza aver sentito per un attimo il regista, così si presenta prima e si dispone alle domande e alle questioni che credo verranno numerose, perché altre cose ha stimolato, no, questa bella lettura. Buonasera, sarò brevissimo, solo per dire che a questa... sono il regista del film. Per dire che a questa proiezione ci tenevo più che a qualsiasi altra, dal primo giorno che sono venuto qui a Gorizia, che è stato l'inizio della nostra avventura, come lo fu per Franco Basaglia, perché quello che Fabrizio definisce il nostro Virgilio, che è stato Peppe, mi ha detto: per iniziare, ero con Alessandro Sermoneta, lo sceneggiatore, devi andare a Gorizia perché lì è iniziato tutto. Ed è stato così, ed è stato qui che io, al di là di tutte le cose che avevamo già studiato, che stavamo studiando, ho sentito le prime voci di persone che avevano vissuto quell'esperienza, di infermieri come Eraldo Fruttini, che è un vostro cittadino, di pazienti come Margherita, che è il personaggio che vedrete interpretato da Vittoria Puccini, e che è una signora anziana che vive qui a Gorizia, che io sono andato a trovare a casa, e che ci ha raccontato la sua storia. Hanno raccontato le loro storie, il che ci ha fatto capire anche una cosa importante, che se volevamo raccontare la storia di Franco Basaglia, noi non dovevamo fare la biografia di Franco Basaglia, ma dovevamo raccontare la sua storia insieme alle storie di tutti quelli che con lui avevano vissuto questa esperienza straordinaria, perché questa esperienza ha avuto questo valore proprio perché è stata condivisa da tante persone tutte insieme, e tutto è cominciato qui. Voglio aggiungere soltanto una cosa che è molto personale, ma ci tengo particolarmente, perché è un altro degli elementi dell'inizio, è che qui questa sera c'è il mio maestro, che è Franco Giraldi, che è un regista vostro conterraneo, che io voglio ringraziare pubblicamente, questo lì, Franco, e che se io ho fatto questo film come l'ho fatto è anche grazie a lui. Grazie. Io credo che vengono, come dire, cose da dire. A questo punto però io, prima ancora di sentire Alessandro Sermoneta, l'Alberta, che qualche emozione sicuramente ogni volta è costretta a vivere e che ci dirà qualcosa. Ecco, io vorrei adesso vedere il film. Fate una proposta ben accetta. Non prima aver detto ancora no, basta. Mentre si prepara vi dico una cosa che mi fa piacere dirvi, ma è giusto, sapete, come i complessini quando suonano i Rolling Stones, quella roba lì, perché vedo che si stanno preparando. Questa storia di Franco Basaglia e della Gorizia e di Trieste per molto tempo, da tutta una parte della intellettualità italiana, dei colti, della sinistra come della destra, è stata vissuta come una cosa che si è fatta e che stava lì. Che altre erano le cose da studiare, le psicoanalisi, i lacanismi, con tutto il rispetto per queste cose, ben inteso. Ma Basaglia, chiuso, è quello che ha chiuso i manicomi. Un carissimo amico, non vi dico il nome perché ne sto parlando in maniera critica, quindi non posso dirlo, ma è una persona
molto importante, che parla alla radio, che presenta libri, giornali, coltissimo, che più volte aveva parlato con me di questo, sempre dovendo trovare un contraltare scientifico e psico, eccetera, eccetera. Quando ha visto, la volta che l'ho incontrato, dopo che ha visto questo film, aveva cambiato completamente visione della cosa. Aveva colto la profonda svolta scientifica che aveva prodotto Franco Basaglia. Dunque il popolare no, rimane poi la cosa che secondo me mette. No? Eccoci qua, siamo pronti forse. Sì, bene. Io direi di iniziare la proiezione. Io non aggiungo altro, sposto il microfono. Semplicemente. alla moglie, e lì è venuta questa scena che spero funzioni, perché poi non so come dire, quello che dice Basaglia è vero ancora oggi. Gli orfanotrofi in Italia sono chiusi da poco e forse è l'ultimo frutto, no? Di quello che Basaglia ha insegnato. Non sono, diciamo, sono peggiorati i carceri invece. Quindi siamo ancora totalmente dentro le istituzioni totali, quelle che si limitano a chiudere, a legare, a punire e non a recuperare. Vi dico, quello che ci ha aiutato è stato parlare, perché con Marco si lavora così, cioè si parte dalla realtà. Quindi quello che abbiamo fatto è venire qui a Gorizia, cominciare a intervistare. C'è Eraldo in sala, che è stato il capo infermiere a Gorizia, che ci ha raccontato delle cose bellissime. Il personaggio di Boris è un personaggio che viene dai suoi racconti. Il personaggio di Margherita un po' viene da un personaggio vero che si chiama Margherita, e un po' è la fusione di altri personaggi. Pensate che ogni passo che facevamo, quando uno fa una fusione di personaggi reali in un film completamente di fantasia, qui c'era la questione della psichiatria, cioè era plausibile che un certo tipo di decorso clinico come quello di Margherita o come quello di Boris fosse credibile. Ecco, questo siamo stati aiutati da loro e ci hanno confortato passo passo, però eravamo coscienti di muoverci su un terreno minato dove le solite armi, i soliti trucchi della fiction Rai 1, diciamo, erano spuntate. Ci è andata bene, insomma, ecco. Così anche rispetto ai dirigenti televisivi, perché questi hanno visto una roba dove all'inizio una ragazza viene quasi violentata dentro una stanza di manicomio, non hanno battuto ciglio. Io mi aspettavo ci cacciassero a calci. A onor del vero bisogna dire che non hanno battuto ciglio e hanno mandato in onda questa cosa, insomma, ecco. Io passerei anche la parola un po' a voi, perché è questa cosa che diceva adesso Alessandro, no, dei personaggi, perché per esempio il personaggio di Boris, che è straordinario, a parte che l'attore, sarebbe bello anche averlo qui, perché è stato come sa Tenerife, beato lui, è un attore straordinario, un attore bosniaco lui, no? Uno dei protagonisti di un film che ha vinto l'Oscar come miglior film straniero, che era No Man's Land, un film sulla guerra jugoslava, dove c'era questo soldato che rimaneva su una mina antiuomo e non si poteva alzare perché sennò esplodeva tutto. Lui era uno dei due protagonisti, è un film che ha vinto l'Oscar. È come per dire questo lavoro di messa insieme di personaggi che loro hanno fatto in maniera egregia, perché io forse ricostruisco con memoria Boris, no? Boris è sicuramente un personaggio, per quello che è la sua storia, di una storia vera probabilmente, che racconta Drago Jančar, che è scrittore di Maribor sloveno, che racconta della distruzione del suo villaggio e di lui unico sopravvissuto, che è esattamente quello che Marco Turco poi riproduce. Dopodiché Boris è la fusione di almeno 2 o 3 personaggi, 2 almeno li conosco molto bene perché li ho frequentati,
che avevano quelle caratteristiche. E questa operazione, no, di costruire, no, questi personaggi utilizzando era molto rischiosa, perché finiva per diventare magari qualche cosa che poteva assomigliare a un mostro, no? E invece in questo senso credo che sia gli sceneggiatori che poi gli attori che ovviamente hanno avuto, e il regista che li ha diretti. E siccome mi dicono che devo appunto tenere questa cosa, voi mi dite quando volete andare a casa. C'è una persona che voleva chiedere. Ecco, e a questo punto eccola lì. Sono contenta che sono venuta qua a vedere questo film. Mi ha colpito tanto il film e mi ha fatto pensare, quando che lavoro io, alle persone che hanno bisogno di un lavoro. Ho combinato un pasticcio di giovedì, ma la prossima volta io voglio rimediare con Marco o con chi. Che bel pubblico che siete, grazie. Come ti chiami? Mi chiamo Olli. Olli? Mi chiamo Olli perché Marco ha preferito quel nome, grazie. Marco è lui. è il regista. No, lui no. Sì. No, noi siamo un po' circondati da Marchi, perché domani sera vedrete un altro Marco. Ma domani non posso. No, Olli, non puoi non venire, perché se Marco ti ha chiamato Olli, domani sera c'è un altro Marco straordinario. Ma io vado a casa mia e faccio quello che voglio. Ah, vabbè. Io ho detto devi venire, giustamente hai detto faccio quello che voglio. Volendo puoi venire, ecco. Se hai piacere. Comunque c'è un Marco straordinario domani sera, non ve lo dovete perdere. È un Marco dipinto di azzurro, è un Marco che è tutta una storia. Vabbè. Allora? Uno dei sacrifici più grandi che avevo dovuto fare in sceneggiatura in quest'opera di fusione di personaggi realmente vissuti, incarnati, magari tanti in uno, è stato proprio sui collaboratori di Basaglia, a partire dagli assistenti sociali, dagli infermieri e dai giovani medici che prima a Gorizia e poi a Trieste non hanno tornato. Cioè, purtroppo abbiamo dovuto fare proprio un'opera di condensazione brutale e feroce, ma ognuno di loro era una mente e poi è diventato, insomma, ha sviluppato in tante città la psichiatria, gli insegnamenti di Basaglia, inventandosi anche originalmente una loro strada dappertutto. Ecco, qui purtroppo alcune cose, ecco, una discussione abbiamo avuto con loro. Nel film Basaglia sembra faccia tutto, ecco, non era così nella realtà. Loro lavoravano tanto, facevano tanto, tutti i laboratori, il seguire i pazienti alle camerate, tutto ciò era tutto a carico loro. Quindi ecco, questo nel film per esigenze proprio drammaturgiche, perché il pubblico si identifica comunque. Questo è uno di quei casi in cui le armi del mestiere non l'abbiamo dovute usare, purtroppo un po' brutalmente. Però insomma, omaggio a loro che... Allora, colgo, ci sono cose da domande, abbiamo Sermoneta, Giffuni, Marco Turco che sono gli autori e insomma avete capito chi sono. Io potrei, avete niente, dopo Olli, eccola. Una cosa che mi ha stupito moltissimo, che Rai 1, che di solito non vedo mai perché proprio non mi piace, che fanno sceneggiate, tutte robe rosa e cose così che proprio io odio, che abbia fatto un film così bello, duro, con delle scene dure, reali, perché poi io ho lavorato e ho sentito quelle cose lì negli anni che lavoravo all'ospedale civile, sentivo quelle cose vere che sono successe
e mi hanno colpito molto. E quello che mi ha meravigliato, che hanno lasciato fare su Rai 1 un film una cosa del genere, bello e poi duro. Bene. Io credo che su questo forse ci può dire qualcosa poi fra un attimo Marco Turco, perché io nel percorso che ha fatto questo film ho vissuto ovviamente da Trieste, dalle telefonate, delle grandi paure e preoccupazioni. Per esempio, io non sapevo che esiste una particolare luce e un particolare colore che è appropriato a Rai 1 e che non è appropriato a Rai 1, e il colore di questo film e la luce di questo film non era appropriato a Rai 1, e loro dovevano affrontare il problema di come far passare ma questo ce lo dirà lui. Io forse ancora sempre su quest'onda, sicuramente, ecco, per esempio per quello che mi riguarda, io avevo quella preoccupazione che dice Alessandro, no? Il rischio era che Franco Basaglia diventasse Padre Pio o San Francesco, visto che si chiamava pure Franco, o cose di questo genere, perché faceva un po' tutto, no? Concentrava un po' queste e ci sono state sicuramente delle cose che noi non capivamo, che forse loro capivano o rischiavano, facevano finta di capire, che ci sembravano assolutamente fuori luogo, ci sembravano stravolgessero completamente, e il personaggio e la storia, non fosse altro per quell'inizio, no? Quello è un inizio che in un minuto ci dice tante cose, però chissà Dio, no? Cosa è così, chissà, forse Nereo Battello, che si ricorda quegli anni, ci potrebbe dire se facevano quelle cose, se si buttavano nella laguna i ragazzi di allora o cosa facessero. E allora, ecco, per esempio questo aveva a che fare con quale risonanza perché una cosa è fare un film su, per esempio, San Francesco, mettiamo, che non ha più parenti, non ci sta più nessuno che ha vissuto con San Francesco. Altro è fare un film su Basaglia, dove ci sta Alberta Basaglia, ovviamente, no? E allora, come? Visto che bravo che sono a... Allora, sì, è stato complicato, abbastanza complicato. Sono più bassa di te. Allora, dicevo che avevamo molto timore con mio fratello, e Peppe se lo ricorda perché abbiamo anche litigato fortemente lui e io su questa cosa, sulla prima stesura, e dalla prima stesura in poi io non ho più voluto leggerlo, ce lo ricordavamo prima con Alessandro, intanto che aspettavamo. Non ho più voluto leggerlo perché ho deciso che non volevo saperne nulla e che volevo vederlo e volevo essere nelle condizioni di dire che era brutto, che non mi piaceva, e che loro avevano fatto un brutto lavoro e che si vergognassero del lavoro che avevano fatto, che mio padre non era San Francesco, che non era tutto quello che loro pensavano che fosse, che invece era tutt'altro, che era... Poi l'ho visto e non mi è venuto da dire tutte le cose che pensavo. Sono stata contenta di non aver letto niente, perché l'ho visto come senza saper niente, e ho rivisto delle cose della mia vita. Così non è facile rivedere le cose della propria vita quando i personaggi di quella vita non ci sono più. E devo dire che non è facile, ma contemporaneamente è anche bello, perché ti permette di starci insieme ancora un po'. Allora, il lavoro che hanno fatto loro, Marco, Fabrizio e anche Sandro Tofolatti, che devo dire ha veramente interpretato in un modo molto così reale la parte di Franca, perché non mi piace dire la mamma e il papà,
Beh, devo dire che è stato per me importante vederlo, è bello, più che importante bello, e con Peppe e i miei fratelli grandi psichiatri, come li ho sempre chiamati, mi sono divertita a raccontare che per me vedere questo film è stato come fare un'analisi di 20 anni. Gli psichiatri che sono qui sicuramente capiscono cosa voglio dire. Sapendo che sono cresciuta in una casa dove mio padre diceva sempre che gli psichiatri non capiscono niente, che la psichiatria non capisce niente, che la psicologia ancora meno. Io ho studiato psicologia e lavoro faccio la psicologa, lavoro con le persone che stanno in quelle situazioni, e quindi capite bene che per me vedere questo film è veramente come fare, e avendo avuto un padre che mi diceva che la psicanalisi non serve a niente, credo che adesso sorriderebbe con me sul fatto che io dico che questa per me è come un'analisi ogni volta che lo vedo, e vi assicuro che l'ho visto tante volte e che ogni volta che incomincio a guardarlo continuo a guardarlo, ma per quel motivo che vi dicevo prima, cioè mi sembra di starci ancora, ecco, di starci ancora con queste persone che sono state così una parte della mia vita. E poi vorrei solo, come dire, aggiungere che quello che dicevano tutti prima, cioè che è importante anche per me essere qui oggi, perché posso rincontrare ogni volta che vengo a Gorizia la Marisa e l'Adriana, che sono le mie amiche di quando ero qui. Grazie. Allora, insomma, mi sto trovando bene in questo ruolo di fare le cose così, insomma, tutto sommato. Perché adesso mi piacerebbe, visto che qui ci stanno due persone, no? Ci sta, posso permettermi questa licenza, il signor Miklus, e ci sta l'avvocato che difese all'epoca. Noi abbiamo fatto un bel convegno recentemente qui a Trieste, a Gorizia, perdonatemi, questo adesso vedo che siete più, come dire, bonari, no, nel perdonarmi questo lapsus. Se fosse stato qualche anno fa sarebbero arrivati addosso pomodori e cavolfiori. E a Gorizia abbiamo fatto di recente un bellissimo, l'abbiamo fatto anche a Trieste poi, ma va bene, no, ecco. E su questa questione, ecco, per esempio, questa questione è stata una questione molto, molto dura, ricordava anche prima Alessandro, perché affrontava la questione cruciale, quella della pericolosità, no? Viene messa in scena poi nella conferenza stampa, ma se voi pensate ancora oggi questo è il punto cruciale. Le 1500 persone che oggi muoiono negli ospedali psichiatrici giudiziari ci sono perché c'è questo concetto, questo profilo della pericolosità sociale che chissà Dio dove si può andare a radicare. E lì abbiamo discusso molto, no? Perché questo rischiava di porre la questione in un certo modo. Intanto mi piacerebbe chiedere al signor Furlan come ha vissuto questa situazione, ma anche se riesci a dirci un po', perché io sono rimasto in contatto con la Maria Sole Manzutti, con Thomas Trabacchi, con tanti altri, no? Col signor Slepoi, e tutti attori peraltro friulani, isontini, triestini, che hanno costruito quel collettivo, no? Quel gruppo. E siccome tutti in qualche maniera mi dicono che sono stati attraversati e colpiti da questa storia, non credo che ogni volta che fate un film rimanete colpiti e attraversati da questa storia. E ecco, la questione della pericolosità, come l'hai affrontata e come ne avete parlato e cosa... Lui è, ecco, se adesso si gira vedete che è l'attore che
Eccolo lì. Ti ringrazio molto. Sapevo che non sarei dovuto venire. Non lo so come l'ho affrontata la questione della pericolosità. Se ne avete parlato con il regista? Sì, naturalmente, insomma, un po' sì. Io ho cercato di leggere molto su questa esperienza e ho cercato di capire, anche sapevo che il personaggio era un personaggio reale, e così ho fatto un po' di ricerca d'archivio all'inizio. Insomma, sono andato semplicemente a prendermi il piccolo. All'epoca mi sono letto gli articoli di cronaca, poi siccome avevo anche dei parenti in zona, un po' più vecchi di me, sono andato a chiedere a loro cosa ricordavano di questa storia, se la ricordavano. E mi hanno raccontato, ecco, delle lontane cugine, per così dire, mi hanno raccontato, ecco, dei loro ricordi, di quello che si diceva a Gorizia, di come si ricordava questa vicenda, insomma. Delle cose che poi, sì, anche tu hai detto, che poi benissimo nella conferenza stampa, insomma, emergono, ecco. È stato un grosso impegno, ecco. Per me è stato, dico anche solo questa cosa, poi nella vita di tutti noi spesso capita di incontrare delle persone più o meno vicine, attraversate dal disagio psichico, e quindi è stata per me personalmente anche una sfida molto grossa in questo senso, insomma, ecco. Ma avevo il vantaggio, proprio perché ho incontrato persone che mi erano vicine, attraversate da questo problema, avevo forse il vantaggio, ecco, di conoscere in profondità il disagio di queste persone e il disagio di chi alla fine poi gli sta vicino. Io rimando sempre questo microfono a voi, qualche suggestione, riflessione, perché di cose da dire ce ne sono, ecco, non dovrei dirlo, perché il silenzio, noi per esempio all'epoca abbiamo imparato che il silenzio era fondamentale. Quando facevamo gli incontri, le vedrete nella prossima puntata, le assemblee delle 5, talvolta bisognava star lì anche per più di 2-3 minuti, perché bisognava aspettare che le cose venissero fuori, si dicessero. E quelli che erano più giovani come me stavano in un'ansia terribile, dice qua forse bisogna parlare, forse si aspettano che diciamo qualcosa, e invece non bisognava dire nulla. Io ho imparato a leggere il silenzio, però se adesso stessi zitto non sarebbe proprio il massimo. Va bene. Allora vi dico due cose. La prima è che questo film, forse non lo sapete, ma poi chiederò a Marco quello che ho chiesto prima. Questo film in tutti i concorsi dove è andato ha vinto. Primo posto per il miglior film e il miglior attore. Ha cominciato con Monte Carlo, è passato per Roma, è andato a Shanghai, poi è passato per Roma e poi è andato addirittura in Svizzera, in Francia, a Biarritz, dove quella volta si è fatto da parte per un attimo l'asso piglia tutto Fabrizio Giffuni, lasciando un po' di spazio a un altro personaggio che non abbiamo ricordato a sufficienza, che secondo me è stata bravissima, e tra l'altro anche lei entrando in una dimensione non facile, che è la Vittoria Puccini, che ha fatto un personaggio non facile da fare. Quando dico non facile, perché tutte queste storie di matti rischiano sempre di essere rappresentate in maniera caricaturale da un lato, o essere appiattite dentro una presunta normalità, perché tanto sono come noi, no? Come se noi fossimo un tutt'uno, insomma, no? Ognuno di noi è diverso dall'altro e così. Quindi è stato molto, e io credo che anche i premi, come dire, guadagnati. La cosa che mi colpisce, ma la dico e poi passo la parola un attimo a Marco su quelle questioni di prima, mi sono pure scordato quali erano, però, perché ma e chissà anche se l'avvocato Battello volesse fare una riflessione sulla colpa, ma forse omicidio colposo è meglio di no. E quello che bisogna dire è che questo film
viene visto ormai un po' dappertutto, è sottotitolato in inglese e questo ci ha permesso di girare un po'. È sottotitolato in francese ed è stato visto in alcune situazioni molto importanti. In Francia verrà visto e c'è una televisione francese che vorrebbe proiettarlo. Sta per essere sottotitolato in spagnolo, lo dico adesso a Marco Turco, da una televisione argentina che vorrebbe promuoverlo in Argentina e in Cile, e chissà così. E oggi mi hanno telefonato dal Brasile, perché come sapete il Brasile è uno dei paesi, insieme all'Argentina, che hanno messo in piedi una legge e quindi un tentativo di riforma globale, radicale dell'assistenza. Come? Le conferenze brasiliane sono, come dire, il seme che adesso sta, come dire, germogliando adesso. E la cosa curiosa è che l'OMS di Teheran, dunque stiamo parlando della Persia, dell'Iran, ha preso il film, lo ha sottotitolato in Parsi ed è diventato il film per promuovere una cultura diversa sulla salute mentale nelle non solo periferie di Teheran, ma anche nei gruppi di ascolto che sono i monitori nelle campagne persiane. Naturalmente è stato purgato di tutte quelle scene, avete un po' esagerato, lì la Rai non aveva visto bene quello che ammetteva, queste scene un po' di sesso, un po' così violente, sono state tolte perché il paese è un paese pacifista, è un paese buono che non fa cose violente e quindi la tolte. Vabbè, bisogna anche un po'. Marco, volevo chiederti appunto come mai la Rai non, perché questo poteva essere la piovra e quindi magari Berlusconi poteva essere contento che non esportavamo la mafia ma qualche buon pensiero. Sono i misteri della Rai, c'è un ufficio che si chiama Rai Trade che dovrebbe vendere il film all'estero, che adesso è stato chiuso, progetto di chiusura di tutte le attività della Rai. Ma la cosa sorprendente è che io ero in contatto subito dopo la messa in onda del film con il presidente di Rai Trade, che pure tu conosci, e al quale avevo chiesto se era possibile fare un DVD, addirittura c'era l'interessamento del gruppo L'Espresso Repubblica per farlo uscire con la Repubblica, e io sono stato io a metterli in contatto, questi due presidenti, se non che a un certo punto, mentre la trattativa era in corso, mi chiama il direttore della fotografia Marco Onorato e mi dice: ho visto che esce il DVD distribuito dalla Warner, cosa che io non sapevo. Chiamo subito il presidente di Rai Trade, che è quello che vende il film, e mi dice: ma nemmeno io lo sapevo. Quindi c'era un altro di Rai Trade che aveva venduto il film senza che il presidente lo sapesse. Insomma, siamo alla farsa. Rai Trade adesso è chiusa. Se c'è, io sono stato al festival di Biarritz, che è il festival più importante di televisione che c'è nel mondo, è come Cannes per il cinema, dove appunto il film ha vinto, e c'erano direttori di reti, di network di tutto il mondo che mi dicevano: ma come si fa a comprare questo film? Non sappiamo a chi rivolgersi. Ho detto: io meno di voi, non si sa, in Rai non c'è qualcuno a cui rivolgersi per comprare questo film, che ci chiedono da tutto il mondo. Detto questo, per ritornare alla cosa del perché la Rai, del come è possibile che la Rai abbia fatto un film del genere, diciamo che all'inizio io ero il primo ad essere perplesso, tant'è che ho detto: volevo fare un film su Basaglia, e ho pensato, dato l'argomento, forse un film più adatto per il cinema. E poi però mi sono detto: al cinema, per come oggi il cinema, lo andranno a vedere quelle poche persone che già sanno chi è Basaglia, che già sono d'accordo con le sue idee, e secondo me non facciamo un gran servizio al nostro paese. Questa storia la devono conoscere tutti quelli che non sanno che cosa erano i manicomi prima e che cosa sono stati dopo, e che cosa ha fatto Basaglia per cambiare questa situazione. E allora ci siamo detti con gli sceneggiatori: questo è un film che è necessario che lo faccia la televisione, perché oggi come oggi è la televisione che raggiunge milioni di spettatori.
e quindi ci siamo imbarcati in questa avventura. A quel punto però senza, come diceva Alessandro, non solo senza le furberie della professione degli sceneggiatori, ma anche senza le paure. Spesso succede nel nostro paese, purtroppo, è per questo poi che la signora vede delle cose orrende su Rai 1, che chi fa le cose a volte è più realista del re, così come succede che per esempio tanti funzionari Rai sono più preoccupati dei loro dirigenti, quindi ti censurano prima che i dirigenti stessi abbiano il coraggio di farlo per paura dei dirigenti. Succede anche che molti autori, sceneggiatori, insomma bisogna fare autocritica, sceneggiatori, registi, si autocensurano perché dice se no questa cosa non ce la faranno mai passare. Così come per esempio la scelta degli attori. Io mi sono trovato una casting che mi diceva questi sono gli attori che la Rai ti fa passare, questi altri no. Io ho detto ma tu di che te impicci? Tu devi trovare gli attori, poi so io se me li fanno passare o non me li fanno passare. Cioè c'è tutto un mondo un po' incrostato, no? Di sudditi, diciamo, che mettono il carro dove vuole il padrone. Noi non l'abbiamo fatto, abbiamo detto noi ci proviamo, noi scriviamo questo film come vorremmo che fosse fatto. Tra l'altro io quando mi metto a fare un film, che sia per la televisione o che sia per il cinema, non penso mai questo è per il cinema, questo è per la televisione, penso questo è un film, e un film ha determinate esigenze, determinate regole e seguiamo queste. In più qui avevamo dalla nostra parte un materiale talmente, come dire, talmente importante, no? Per cui mai come in questo caso, più che inventare delle storie, come avrete capito, abbiamo collezionato queste storie, no? Perché queste storie raccontavano quello che noi volevamo che questo film raccontasse, cioè come un'istituzione può condizionare la vita vera delle persone. Non è un fatto teorico, ma è un fatto che si vive sulla propria pelle. E la cosa interessante è stata che queste storie così impregnate di territorio, perché la storia di Margherita poteva accadere soltanto qui, perché la storia di Boris poteva accadere soltanto qui, eppure queste storie sono diventate, e questo è secondo me il successo che ha avuto il film all'estero, in tutto il mondo, che sono delle storie talmente territoriali, talmente precise di questa situazione in quegli anni, che però allo stesso tempo sono universali, cioè rappresentano praticamente degli archetipi che sono riconoscibili in tutto il mondo. Io, diciamo, fino a che abbiamo vinto a Monte Carlo, fino a che eravamo stimati in Europa, lo capivo. La grande sorpresa è stata quando siamo andati in Cina, perché andavamo a raccontare un mondo molto lontano da quello loro, invece evidentemente loro ci si sono riconosciuti, hanno creduto a quelle storie perché hanno visto che erano delle storie vere. E questo è l'altro, diciamo, elemento forte del film che ha caratterizzato questo film e che lo distingue in qualche modo dalle fiction. Infatti a me mi viene sempre un po' la pelle d'oca quando sono costretto io per primo a chiamarlo fiction, perché invece tutto il lavoro che è stato fatto, a cominciare dalla scrittura per arrivare al montaggio e alla musica, è stato un lavoro, come dire, di ricerca, di tentare di restituire in un quadro che è di finzione, appunto, che è tutto ricostruito, di ricostruire quella realtà così come noi l'avevamo percepita attraverso i racconti e di restituirla come una realtà, come delle persone vere, non tanto come dei personaggi, come delle persone, no? Che raccontavano loro stesse. E questo, diciamo, è stato un lavoro che è stato fatto appunto a partire dalla scrittura, ma che ha riguardato tutti i momenti del film, i costumi, le scenografie. Io ho preteso che questo film venisse girato in un manicomio reale, poi gli interni del manicomio di
di Gorizia, li abbiamo girati all'Osservanza di Imola, però erano i luoghi veri dove queste cose erano accadute. I letti di contenzione erano i letti di contenzione veri, le camicie di forza non sono state fatte in sartoria, erano quelle vere. E tutto, diciamo, dalla luce, anche la scelta della luce, come diceva prima Peppe, il direttore della fotografia è il direttore della fotografia di Comorra, quindi è un direttore di grandi capacità, a cui io ho chiesto, gli ho fatto vedere i giardini di Abele, ho detto la prima puntata deve essere questa, questo è in bianco e nero, noi non ce lo possiamo permettere il bianco e nero perché in televisione non te lo fanno fare, ma noi li freghiamo, noi glielo facciamo lo stesso il bianco e nero, perché mettendo tutti abiti grigi, macchine grigie, pareti bianche, pavimenti grigi, alla fine noi abbiamo creato il bianco e nero e nessuno ci poteva dire niente, e quello era credibile, quello era quello che rimandava all'immaginario collettivo di chi aveva visto i giardini di Abele, di chi aveva in qualche modo odorato quella realtà negli anni trascorsi, così come poi ci siamo lanciati, come vedrete domani sera, nel colore, perché invece gli anni di Trieste sono anni coloratissimi. Insomma, tutto questo è stato fatto con un'attenzione particolare perché volevamo che quello che il pubblico vedesse fosse qualcosa di credibile. E un elemento fondamentale, e concludo, in questo lavoro di ricerca è stato quello del cast con gli attori e di tutte quelle figurazioni, che poi è brutto chiamare figurazioni, diciamo tutti quegli altri personaggi che lavorano nel film, che fanno i pazienti e che sono pazienti veri. Allora, rispetto al lavoro con gli attori, come diceva prima Peppe, il primo rischio, io ero terrorizzato, perché mettere in scena una malattia mentale è una delle cose da un punto di vista registico forse più difficili, perché qualsiasi gesto, qualsiasi frase detta in un modo troppo accentuato, si rischia la macchietta, rischia la caricatura, rischia, no, il folle come viene normalmente descritto, a tinte forti, che urla. Io devo dire, la prima volta che sono entrato al San Giovanni non urlava nessuno. E quindi questo lavoro con gli attori è stato fatto, come dire, a togliere, cioè non interpretare la follia, non mettere in scena la follia, senti. E con tutti gli attori, a cominciare da Vittoria, i provini che sono stati fatti dandole uno straccio di, come dire, di idea, di personaggio, dopodiché io lasciavo a loro la ricerca all'interno della loro, diciamo, del loro essere, di come si sarebbero comportati, di come avrebbero vissuto quel disagio lì. E in questo ho ottenuto risultati straordinari, tant'è che nel film ci sono 90 ruoli, 90 personaggi. Se ce ne fossero stati 100 sarei stato felice, perché ho dovuto rinunciare a tanti attori che avevano fatto dei provini straordinari ma che purtroppo non riuscivo a mettere nel film. E fatto questo ho detto: adesso potete andare, ognuno di voi seguirà la sua strada, seguirà il suo istinto, e in questo modo, diciamo, hanno tutti quanti trovato una loro naturalezza in quello che dovevano rappresentare come follia, no? L'elemento però, secondo me, che ha dato l'ultimo tocco felice al film è stato proprio l'aver collaborato con tutte persone che il problema del disagio mentale l'hanno vissuto, lo vivono sulla loro pelle. Quando siamo andati a Gorizia, io già a Trieste tramite Peppe avevo incontrato tutti i ragazzi dell'Accademia della Follia, che sono pazienti dell'ospedale di Trieste, del Dipartimento di Salute Mentale di Trieste, e che lavorano a questa accademia che nasce fin dai tempi di Franco Basaglia. Forse qualcuno di voi conoscerà Misculin, che, diciamo, dirige questa accademia. È una delle attrici bianche. Sì, tra l'altro, appunto, una ragazza, diciamo, con tendenze lesbiche, è una delle ragazze che lavoravano all'Accademia della Follia. Quando siamo andati a Imola abbiamo contattato tutti i servizi psichiatrici territoriali, tutte le cooperative di teatro che lavoravano in quel territorio, e li abbiamo coinvolti in questa avventura.
E quello secondo me è stato il momento decisivo del film. Lo dico non solo per loro, perché comunque hanno avuto un momento di vita importante, hanno avuto un contratto di lavoro come tutti gli altri, hanno lavorato, hanno partecipato, hanno proposto. Tanti sono nati come personaggi durante le riprese, non erano scritti. E poi soprattutto la cosa più importante è che hanno messo tutto il resto della troupe in una condizione particolare. Non era il solito film, era qualcosa di più, era per tutti quanti, per me per primo, per Fabrizio insieme a me siamo stati quelli più colpiti da questo, e io ci tenevo ad avere questa componente nel film, e soprattutto per Fabrizio e soprattutto per gli attori professionisti, perché li costringeva a mettersi in discussione, a guardare questa realtà vera che avevano davanti agli occhi. Ecco, questo elemento, diciamo, ha dato la possibilità a tutti quelli che facevano il film di sentire che stavano facendo qualcosa che andava al di là dell'esperienza cinematografica in quanto tale, ma che diventava per tutti un'esperienza di vita. E indubbiamente questa cosa ha dato i suoi risultati, e il film ha una marcia in più proprio per questo motivo. Io mi ricordo la felicità che ho provato un giorno durante le riprese a Imola, durante la pausa, quando mi sono tornate in mente le parole di Franco Basaglia, quando non pretendeva mai Franco, diciamo, ma quando consigliò agli infermieri di togliersi le divise e di mischiarsi ai pazienti, come quando Franco Zavoli fece i Giardini d'Abele, Sergio Zavoli fece i Giardini d'Abele fece i Giardini di Abele, e gli operatori dicevano: ma quali sono i matti e quali sono gli infermieri e quali sono i medici? Ecco, io ho avuto la stessa sensazione durante la pausa, mentre tutti mangiavano ai tavoli che erano stati allestiti per la troupe, e dove non si capiva chi erano gli elettricisti, chi erano i malati, chi erano gli attori, chi erano i tecnici. Eravamo tutti un'unica grande famiglia che si stava scambiando un momento di vita bello, intenso, forte. Insomma, non possiamo che ringraziare Marco, perché davvero non è stato facile portare a termine questo film, perché poi non parliamo della produzione, tutte stendiamo un velo pietoso e così. No, io giusto così vado a concludere, non me ne andate ancora, ce ne stiamo andando. Mi verrebbe da dire: domani vedrete quest'altra parte. Va bene che parla di Trieste, però venite a vederlo lo stesso, insomma. Non è che mo facciamo queste cose. Direttore, siamo tutti, lavoriamo per andare nella stessa direzione. Un piccolo elemento così molto personale: molte storie stanno in un libro che si chiamano L'arma che uccide il leone, che io ho scritto, e che molti personaggi sono lì dentro, insomma. Non è stato possibile scriverlo perché sennò poi, non so, diventava tutta un'altra cosa, perché la mia collaborazione è stata una collaborazione assolutamente gratuita e gradita, insomma, oltretutto. Però c'è questo elemento che voleva proprio essere questo che ha detto Marco, cioè riuscire a raccontare in termini, come dire, collettivi, insomma, no? Tutto questo discorso. Mi veniva da dirvi altre cose che non dico, però vorrei che in conclusione Fabrizio Giffuni, che in questo momento è impegnato a studiare come ministro della cultura, non come ministro degli esteri come era Aldo Moro, perché farà Aldo Moro nel film di Marco Tullio Giordana, Piazza Fontana, e da domani mattina si scorderà di tutto questo per diventare Aldo Moro.
però sta facendo una cosa molto bella con altri amici e colleghi e compagni romani, è l'occupazione del Teatro Valle. Mi piacerebbe, ecco, che a conclusione Fabrizio ci raccontasse brevissimamente, perché davvero a questo punto, ma tu che sei un attore conosci bene i ritmi dello spettacolo, adesso non si può usque tandem, no? Non possiamo approfittare molto della pazienza. Tuttavia io ho l'impressione che sia come una continuazione, no, di questa storia, è come se riuscissimo finalmente a riconnettere di nuovo, no? Manicomi e fabbriche, teatri e scuola, uomini e donne, insomma, e così via. E siccome c'è di mezzo pure Marco Cavallo, che vedrete domani, chissà che Fabrizio non voglia concludere alla sua maniera, e io vi saluto perché concluderà Fabrizio. No, ma veramente non so, andiamo a casa, non so cosa dire. No, questa cosa del Teatro Valle, sì, è una cosa che poi misteriosamente avrà a che fare con tutto questo, per strane vie, che è anche meglio non indagare. Comunque sì, a Roma in questo momento c'è uno dei teatri più importanti d'Italia, dove Pirandello ha debuttato con i 6 personaggi in cerca d'autore, che in questo paese che tutti conosciamo e che non ci dobbiamo raccontare stava chiudendo, o meglio forse diventava un bistrò, forse diventava un ristorante, forse veniva dato a qualche privato che ne avrebbe fatto chissà cosa. E allora in questo momento in cui c'è, come dire, un sentimento puro di partecipazione, un vento sano che si sta alzando, per cui le persone stanno iniziando a riappropriarsi dei propri luoghi, del proprio lavoro, della propria vita, e quel teatro da quasi 20 giorni è occupato da lavoratrici e lavoratori dello spettacolo. Che c'entra questo con Basaglia? Io ce l'ho abbastanza chiaro cosa c'entra tutto questo in questo discorso su questo processo di liberazione, ma io direi di salutarci. Bene, grazie a tutti, vi ricordo l'appuntamento a domani e vi ricordo che ci sono le magliette qui fuori se volete prenderle. Vedo collezionate, Madonna,